La forza è quella che dà il cedi da possanza Ci circonda, ci penetra, mantiene unita tutta la galassia Tu subirai la tentazione del lato oscuro della forza Tu eri il prescelto! Dovrai confrontarti con Fenn Il ragazzo è la nostra ultima speranza Sono uno jedi, come mio padre prima di me È inutile resistere Grazie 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 Grazie.